ma ciao oggi mi trucco insieme a voi già ho fatto la base del mio viso è usato il correttore fluido rosè 200 poi ho messo il fondotinta matte rosè 300 io adoro questo fondotinta perché ha un effetto matte opacizzante poi ho messo la mia cipra in polvere sempre rosè è una cipra che va ad opacizzare a fissare il make up e poi ho messo questa terra abbronzante per dare un tocco di colore al mio viso adesso per gli occhi invece vado ad usare lei guardate che bella questa palette make up che è una novità un'edizione limitata e quindi andiamo ad usarla insieme vi faccio vedere meglio come risulta questa paletti parte che bella già vediamo il pecc che è molto colorato primaverile questa collezione si chiama hello print printemps non so se si dice così ma significa ciao primavera infatti da proprio questo pecc ci fa ci fa pensare alla primavera alla natura in primavera vi faccio vedere anche i colori che sono veramente belli guardate che sono belli io oggi per il mio make up e andrò ad utilizzare i colori con il rosa perché ovviamente l'abbino alla mia camicia fucsia quindi la andiamo ad utilizzare insieme andiamo a truccarci ciao ciao Grazie a tutti. Grazie a tutti. Grazie a tutti. Grazie a tutti. E adesso ho finito di truccarmi l'altro occhio, adesso manca il mascara, allora io vado a mettere questo di qui che fa parte sempre della stessa linea edizione limitata. Guardate che bello è il pack di questo mascara, è il fucsia giallo come il mio make up, mi sono truccata proprio come questa linea, fucsia e giallo e adesso lo andiamo a mettere insieme. L'unica cosa che vi voglio dire è che questa linea è vegana, quindi 100% vegana, direi top. Andiamo a mettere il mascara. E adesso dopo il mascara vado a mettere lui questo matitone cheeks e lips. fa parte sempre della stessa linea, quindi sempre della linea ciao primavera, questo è un matitone fucsia cheeks e lips perché possiamo fare con questo matitone, lo possiamo usare sia come fard sia come rossetto. Adesso insieme andiamo a metterlo sia come fard sia come rossetto. Ed ecco qui il mio make up, fucsia e giallo in abbinamento alla nuova linea edizione limitata. Guardate che bella, cioè proprio si abbina perfettamente al pack di questa nuova linea, adoro questo make up.